Voglio fare il cradino adesso Ma da Tu non hai capito che lui è pericoloso a prescindere Tocca al davanti Tocca al davanti Tocca al davanti Tocca al davanti Non aspettare all'ultimo Vai indietro un pezzo Il davanti non ha toccato Il davanti non ha toccato Tocca al davanti E stai un po' più indietro Parti più indietro Ecco bagnare le gomme L'ideale Dai Tocca al davanti Tocca al davanti appena appena Tocca al davanti appena appena Ascoltami Quando salti su così Tocchi il davanti e allunghi Ma devi schiacciare il dietro Quando sei là Schiaccia il dietro Tocca al davanti e salta sopra la moto Non saltare che mi riesci Guarda lui Guarda lui una volta Guarda lui se la fa bene Guarda dove parte e dove tocca Ok Oh Schiacci e salta Schiacci e salta Lui non ha toccato abbastanza Perché ha pensato di bestia Anche noi stiamo compatti Fai più movimento Lele Più movimento Però più movimento Tocchi meno Lui si inculza con il dietro Perché non tocca il davanti Sicuro Ma cos'è il sociale là Non ho capito Troppo vicino Troppo vicino Troppo vicino E non hai toccato il davanti Schiaccia e salta Guardalo Guardalo Guarda lui Guardalo però Schiaccia e salta Ah Non così Non così Oh Così è già più giusto Ok Davanti Vigano Tu sei arrivato Tutto col dietro L'hai dato troppo tardi Sei arrivato Il dietro Allora Il movimento è giusto Il movimento è giusto Eri troppo vicino Solo quello Però l'hai fatto almeno Eri troppo vicino Aspetti troppo Lui è già di gas E' bassa Quello è un bel verso Se ero io ero già cappottato giù Vi hai fatto un bel verso da gatto Io ero già cappottato Troppo vicino Se aspetti troppo Non vai su più Non riesci oggi Con l'erba Sotto è bagnatissimo Non lo so cosa fa lui Non lo conosco Non l'ho ancora visto fare niente E arriva Non ancora fatto un ciasco Niente Già il fatto che Anche con i piedi Però lo riesco a passare Ma devi imparare il movimento Bravo Così Appena tocca al davanti Tu devi saltare Per aiutarla Questa è la lezione Del Beruschi Sassi e ostacoli Fatta dai leoni Fatti dai leoni Adesso glielo cambio il video Di prima pagina Ma cosa gli hai messo? Il cerniere là Troppo lento Troppo lento È rimasto attaccato Troppo lento Troppo lento Dagli un po' di più Non lo sbatta a sufficienza All'avanti È troppo lento Perché sei troppo piano Che cazzo è caduto Ti avrei intalga Tutte le bottiglie del vino Guarda lui Guarda lui il movimento Che fa Guarda Via Lui è come se prendesse L'invito Della punta del sasso E poi salta su Invece voi Arrivate corti Arrivate con la ruota Troppo alta davanti E il vieto Ti va a pestare Per forza Dovete superare Quella paura Di rimanere bloccati Devi usarlo come invito Via Un pelino di più Perché ti picchia Sempre contro Quindi Giù Giù Questa c'è il sole Diecci no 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 hai toccato come si è toccato eri solo un po' troppo lento un po' di più la fai perfetta no no hai toccato non fanno movimento non fanno movimento arriva lì la moto oh la moto devi aiutarla a venire su ai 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 cazzo tocca fai questo per favore fagli vedere come cazzo guarda l'andrea e lì è così infatti io non sto andando lì a farlo perché ho paura di scivolare lì e fare uguale io faccio uguale faccio uguale è lì a pronti via no non l'ha fatta neanche lui perché vedi che non l'ha toccato non l'ha toccato oh tocca al davanti oh portiamo a passare no lo sento ma l'ho sentito male no lo sento male si ma ascolta ma se lo proviamo anche noi magari no non c'è lui proprio oh dissi no lo sento male non lo sentito male no lo sentito male non lo sentito male lo sentito male